Buonasera le nase Mechmet lasceranno uomini migliori. Lasceranno da noi uomini migliori. La generazione che dovrà venire sarà migliore di chi è nato dalla terra, dal ferro e dal fuoco. Senza paura e senza troppo riflettere, i nostri nipoti si daranno la mano e rimirando le stelle di cielo diranno com'è bella la vita. Intoneranno una canzone nuovissima, profonda come gli occhi dell'uomo, fresca come un grappolo d'uva, una canzone libera e gioiosa. Nessun albero ha mai dato frutti più belli e nemmeno la più bella delle notti di primavera ha mai conosciuto questi suoni, questi colori. Lasceranno da noi uomini migliori. La generazione che dovrà venire sarà migliore di chi è nato dalla terra, dal ferro e dal fuoco. La generazione che dovrà venire sarà migliore di chi è nato dalla terra, dal ferro e dal fuoco. La generazione che dovrà venire sarà migliore di chi è nato dalla terra, dal ferro e dal fuoco.